Siamo fatti del fango e pierre, siamo fatti del sale, siamo polvere senza stelle e preghiere e candele. Cavare sangue da sti muri, sas tu che fatica. E chiamare la sfiga. Oggi viene presentato un bellissimo CD di musica di Carlo De Bay, un musicista a tutto tondo, non soltanto un chitarrista o un cantante, perché ha saputo coniugare le chiavi della cultura musicale nordamericana con la cultura musicale della zona di provenienza, in particolare con la lingua chiogiotta. Gli auguriamo tutto il successo possibile perché è un artista che ha una grande professionalità alle proprie spalle e non si è improvvisato, ma ha saputo credere davvero in un prodotto di musica di qualità. Se te guardo mi manca il fiato, la roba so che non si spiega. Vien le lacrime e ti sa che non si piangere. Siamo entusiasti di questo perché comunque sono due artisti chiogiotti di fama nazionale non solo, e dunque è un orgoglio soprattutto nel nostro territorio. E soprattutto poi dopo hanno fatto questo disco, un momento importante della nostra vita, quel periodo buio, il famoso periodo del lockdown, e che ha prodotto in tanti artisti così la possibilità di esprimersi in quei momenti un po' particolari, e credo che poi alla fine il lavoro che è stato fatto dai due artisti, appunto i due musicisti, possa essere funzionale, ricalcando appunto le nostre tradizioni, le nostre radici, portando un nome particolare, Garbin, che è derivante da un vento, e dunque è un qualcosa che ci appartiene. Questo è un disco che è uscito alla fine di marzo e racconta un po' di storie successe negli ultimi anni, e la scelta di cantare in dialetto è stata una grande sorpresa per me, perché non l'avevo mai considerata come una lingua che potesse sposarsi con una musica che viene dall'altra parte del pianeta, e quindi siamo felici di essere qua oggi per poterlo far ascoltare anche a voi. La musica che suoniamo è una musica che ha radici in America, il blues, il folk, e il fatto di avere intrecciato e incastrato le cose è per me una novità. Non è il primissimo esperimento di questo tipo, ma devo dire che sono contento, è riuscito bene. Su sogna la luna che cascheva e diventava tutto quanto piova, un'acqua che metteva una tristezza e tutta la speranza che finiva. E su sogna che avevamo un battello, che stavimo adesso in 27, pensava solo posto per una croce, per quei che già era buoni di pregare.